Sweet dicono che faccia miracoli Mostra i tatuaggians Allora i miei tatuaggians Ne ho uno qua Uno qua e uno qua Non posso mostrarli perché Si muore il freddo Fai la laminazione piuttosto Ma davvero sparisce No vabbè Si forse sarebbe il caso di fare una laminazione Ma con le laminazioni Crescono le ciglia Si rimpolpano Cosa succede? Si ma non so dove fare l'alaminazione Cioè qua in Inghilterra non la faccio proprio L'alaminazione Partiamo da questo presupposto No si incurvano solo Idrata in curva Ok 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 Perché io non mi fido Delle cliniche qua in Inghilterra Cioè io qua in Inghilterra Non mi fido Non lo so E poi costano tantissimo A casa Costano tantissimo Si Si Ok Non lo so perché io per questa cosa sono sempre molto scettica Prendi integratori Prendi integratori Dovrei essere più costante Ecco Il mio problema è la costanza Non riesco ad essere costante Inizio a fare una cosa E poi dopo tre giorni Non la sto più facendo Che mangia colazione Che palle Io volevo uscire Non fa troppo freddo Allora in realtà ho Opzioni per colazione Uova Ma le sto mangiando ogni giorno A colazione Poi Apple crumble Molto buono Però è molto Cioè mi fa male Al pancino Poi ho yogurt Con granola E poi potrei fare Il porridge Però non lo so Sì infatti Le evito Mi sa oggi Le uova Però il problema Che a me piace Proprio la colazione salata Cioè è tutta un'altra cosa Per me la colazione salata Mi sveglia Cosa dite Cosa faccio Da mangiare Yogurt a granola Sì mi sa che opto Per lo yogurt Porridge Solo che oggi Non ho voglia Il porridge Raga comunque Adesso per un attimo Com'è la situazione Giù Nel caso Rifaccio la live Mentre faccio colazione Ok Quindi ora stacco Anche perché Devo mettere un po' A posto in camera La letto Che c'è un casino E Vedo di farvi vedere Un attimo Com'è la vetrata Cioè come La vetrata è anche Come Non so se si vede Vabbè Comunque Niente Stacco Camilla Chissà di dove sei E perché Proprio di Milano Vabbè Niente Io stacco Ci sentiamo Ok Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti